Possano gli angeli custodirmi fin dal mattino. Possano loro guidarmi attraverso la notte. Possano loro consolarmi dalle afflizioni. Possano loro aiutarmi a vincere la fatica. Possano custodirmi ora nella loro anima. Possano loro mantenermi migliore. Possano loro vigliare il mio sonno. Possano loro guardarmi attraverso il giorno. Possano loro manifestarsi dandomi nuova fiducia. Possano loro togliermi ogni dubbio. Possano loro darmi la pace. Togliermi ogni paura. Possano loro sentire ogni mia richiesta. Possano gli angeli custodirmi sempre. Se le mie preghiere non saranno sentite. E se l'angelo non si accorgesse di me. Che possa Dio essere sempre lì presente. Amen. Dio essere sempre lì. Grazie a tutti.